Ciao, sono l'orzacchiotto parlante. 1, 2, 3, prova, test. Ciao, sono l'orzacchiotto parlante. 1, 2, 3. Altra prova dell'orzacchiotto parlante. 1, 2, 3, 4, 5, 1. Altra prova dell'orzacchiotto parlante. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 3, 4,